Ciao a tutti, io sono Kaizen e questo è il mio studio. Ho deciso di fare alcuni video perché ormai ricevo tante demo, tanti provini, tante produzioni da parte di aspiranti MC, aspiranti produttori che mi chiedono opinioni, consigli, considerazioni sui loro lavori. Per questo non voglio parlare in questi video di cos'è un equalizzatore, di cos'è un compressore, ci sono tantissimi tutorial in rete disponibili e poi mi occupo di queste nelle mie lezioni, ma appunto vorrei semplicemente dare dei consigli ai giovani emergenti che riguardano il mondo della musica, frutto della mia esperienza. In questo primo video vorrei cercare di dare risposta a una domanda che mi è stata posta molto spesso, ovvero come posso fare, cosa devo fare per cercare di emergere, per riuscire ad emergere. È molto difficile sicuramente dare risposta a questa domanda, perché nessuno possiede la formula magica del successo, però secondo me ci sono alcuni aspetti fondamentali che bisogna cercare di perseguire, di riuscire a raggiungere quando facciamo e quando proponiamo la nostra musica. Questi aspetti possono sembrare banali, però nella maggior parte dei brani, dei provini che ascolto, degli emergenti, noto che questi aspetti sono un po' trascurati. Il primo aspetto fondamentale, secondo me, è la qualità del suono, ovvero la nostra musica deve suonare bene. Ormai la qualità del suono in Italia, anche in Italia, ha raggiunto dei livelli molto alti. Per questo dobbiamo assolutamente avere un beat prodotto bene, delle registrazioni fatte bene, un buon mix e un buon mastering. Secondo me non si può pretendere che la gente ascolti o noti la nostra musica se non suona quasi o magari come quella degli artisti ormai affermati. Non possiamo pretendere che una persona non skippi il mio brano se ho scaricato il beat da YouTube, quindi di pessima qualità. Oltre alla qualità sonora, sicuramente è importantissima la qualità dell'MC. Ancora, insisto, non possiamo pretendere che la gente non skippi il mio brano se mentre rappo incespico, se vado fuori tempo, se il mio flow e le mie rime non sono brillanti o se il testo non è metricamente giusto. Un altro aspetto che potrebbe sembrare ancora più banale, ma che purtroppo oggi forse non è così scontato, è che sicuramente dobbiamo fare delle belle canzoni. Il secondo aspetto, secondo me, forse il più importante, è l'originalità. Oggi chiunque può caricare la propria musica su YouTube, su Spotify, eccetera. Quindi la concorrenza è altissima. Quindi secondo me uno degli elementi più importanti per riuscire a farsi notare in questo marasma è avere una nota di originalità, qualcosa di originale che non sia ancora stato ascoltato. Negli ultimi anni ci sono vari esempi, varie testimonianze di ciò che ho appena detto. Nel rap sono nati filoni, fenomeni che secondo me sono riusciti a sfondare anche grazie soprattutto al web, grazie alla propria originalità. Il terzo aspetto, secondo me imprescindibile, non riguarda la musica, ma riguarda la promozione della propria musica. Secondo me, oggigiorno il miglior mezzo per promuovere la propria musica è il video. Anche il video, negli ultimi anni, la qualità dei video negli ultimi anni si è alzata tantissimo rispetto ad anni fa e certi fenomeni sono emersi grazie appunto a una miscela di certe cose che appunto rispettano secondo me i principi gli aspetti che ho elencato,
ma secondo me sono emersi anche e soprattutto grazie a un mezzo promozionale molto potente che è quello dei video. E quindi un emergente deve, secondo me, secondo il mio parere, deve comunque investire tempo e denaro anche nei video. Quindi, concludendo, a mio parere, per riuscire ad emergere, per cercare di farsi notare in questa grande concorrenza, bisogna concentrarsi in questi obiettivi. Riassumendo, la nostra musica deve suonare bene. Dobbiamo saper rappare molto bene, dobbiamo rappare su delle belle produzioni, dobbiamo cercare in qualche modo di essere originali, dobbiamo saper scrivere, è scontato, ma lo voglio ripetere, dobbiamo saper scrivere delle belle canzoni e dobbiamo fare dei bei video. E naturalmente ci vuole tanta buona volontà, tanto coraggio, perseveranza e anche una botta di culo. Bene, per questo video è tutto. Spero che a qualcuno questi consigli possano servire in qualche modo. Se avete domande, curiosità, argomenti, se volete sapere la mia opinione su qualsiasi cosa riguardo la musica, anche su qualche aspetto tecnico, scrivetelo nei commenti sotto il video. Vi ringrazio per avermi ascoltato e alla prossima.